Ciao a tutti, per la rubrica Poeti Esordienti ecco qui la poesia di Monica T. Sonni. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Taramasco e seguimi sul mio nuovo canale Felicità Benessere di cui ti posto il link in descrizione. Vediamo alla poesia di Monica T. Sonni. Un furoscio di stelle ed è già mattino. Sono sogni che diventano polvere e non sono più miei. Li vorrei afferrare, ma è calato il sipario e un velo si stende sul mondo al contrario. Presto il giorno mi invade, pretendendo attenzione, e non posso ignorare questo nuovo padrone. Ma è fedele, è l'amante, che risponde al richiamo, è tornata la notte e mi prende per mano. Così il sogno rieppare e l'inganno scompare. Bellissima poesia, mi è piaciuta molto. Ringrazio Monica T. per questa poesia. E ci vediamo al prossimo video. Iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Taramasco e sul mio nuovo canale Felicità e Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Ciao a tutti.